Torna sugli schermi di Diretta Sport il Calcio Pirri e lo fa in un momento delicato perché arriva a Cagliari il Castiadas, secondo in classifica a +3 dai rossoblù. Amici di Diretta Sport, buongiorno e benvenuti al campo di Mulino Beccio di via Crespellani. Un saluto da parte di Daniele Floris e le immagini di Mattia Massidda. È la 14ª giornata del campionato di promozione in Sardegna. Calcio Pirri contro Castiadas. Sta per iniziare il match, ma andiamo a vedere quelle che sono le formazioni di questa mattina, partendo dal Calcio Pirri con Grosso in porta, difesa da destra verso sinistra, Palma, Sellai, Meloni e Cabiddu. A centrocampo 3, quindi un 4-3 per Paolo Busanca, Pandori, Nenna e Corda. Davanti Darbo, Loi e Mastro Marino. Le scelte del Castiadas: dall'altra parte un 3-4-1-2 con Toro in porta, Tamburini, Chessa e Falciani in difesa. Da destra verso sinistra, centrocampo Sizia, Ambu, Ruggeri e Cabras. Nella tre quarti Cardia alle spalle delle due punte che sono Mbop e Mura. Le scelte dell'allenatore Christian Dessì. Primo movimento che verrà dato dal Castiadas con Cardia, maglia nera per gli ospiti che attaccheranno da sinistra verso destra, viceversa invece per il Pirri maglia bianca. Inizia adesso il match. Va subito in avanti a cercare il movimento di Mbop che viene chiuso, scivola anche Meloni in avanti a giocare pallone verso Loi. Darbo viene anticipato, sarà la prima rimessa laterale a favore della formazione di casa. Cabiddu, movimento di Darbo che viene servito, spalla alla porta, non riesce a girarsi. Adesso sì, Darbo va sul fondo, poi sul destro, ancora la palla verso Cabiddu, all'indietro, la mette in mezzo sul primo palo, Darbo raccoglie, sinistra ancora in mezzo, deve allontanare il Castiadas, lo fa in questa situazione con Falciani, con la palla che finisce fuori, altra rimessa, sempre per il Calcio Pirri. Sempre Cabiddu con le mani. Altra palla verso Darbo, il tunnel e danni di Mura con l'ultimo tocco del 10, altra rimessa. Stavolta la sfera Cercarello è anticipato da Mura, ancora Cabiddu, ancora palla sempre nello stesso lato, sempre nello stesso punto. Il numero 3 con le mani, sempre da Darbo. L'appoggio verso Mastro Marino che va col sinistro, secondo palo, non c'è nessuno ad appoggiarla in rete. Poi si immola in qualche modo la difesa della Castiadas. Ancora Mastro Marino, ci prova, sempre spalla alla porta, questa volta rimessa dall'altra parte con Palmas. Nenna, ancora Palmas, viene chiuso da due avversari, da Ruggeri, alla fine Corda, ancora Mastro Marino, la palla torna dall'8, col tacco, cercato e trovato Mastro Marino, arriva Corda ancora da dietro, la mette in mezzo, deviazione Darbo! Eccolo, è tornato, Buba Darbo, 1-0. È tornato a segnare con le riprese di Diretta Sport, Buba Darbo. Un vantaggio fondamentale, questo è uno scontro diretto. Ricordiamo, in caso di vittoria del Calcio Pirri sarebbe a pari punti alla 14ª giornata. In caso invece di vittoria del Castiadas a +6 da quest'ultimo. 1-0, si riparte. Ruggeri. Movimento a cercare nessuno. La palla che arriva da Grosso, Mbop in pressione, Grosso raccoglie la sfera con molta facilità. Lai
pallone in avanti a cercare Darboe, che viene chiuso in qualche modo da Mura, palla che però è troppo lunga e finisce in rimessa laterale. Mura con le mani, davanti a cercare Bob, la testa di Kabidou, poi col sinistro, centralmente da Pandori, eccolo il movimento di Darboe, la palla che però finisce fuori. Sempre Mura con le mani. A questo punto abbiamo pensato che la formazione del Castiadas sia passata con una difesa a 4. Palla in avanti di Tamburini direttamente verso la propria panchina. Palmas con le mani, lungo in avanti a cercare il movimento di Mastromanino, che commette fallo ai danni di un giocatore del Castiadas. Allora sarà calcio di punizione per gli ospiti, che battono con Chessa, che va in avanti a cercare la testa di Mbop, la trova, Sizia che la mette in mezzo col sinistro al centro dell'area di rigore. Ha provato Cabras, che però viene chiusa. La palla che arriva dalle parti di Mura, 1 contro 1 con Kabidou. Mura va sul destro, arriva sul fondo, la mette sul primo palo, viene anticipato Cabras davanti a Grosso, e poi il tiro con deviazione. Grosso para, reagisce il Castiadas e lo fa con Cardia. Meloni, palla in avanti a cercare Mastromanino, colpo di testa con un fallo commesso da Tamburini, sempre ai danni di Mastromanino, calci di punizione. Il Piri che voleva battere veloce, l'arbitro non è d'accordo. Corda, il movimento sulla destra, hanno capito che da lì si può passare. Mastromanino, 1 contro 1 con l'esterno a cercare ancora Darboe, palla che però fuori misura, va sul fondo. Toro, bisogna ribattere. Ruggeri, palla sulla sinistra, Sizia, lungo per Mbop, chiuso da Meloni, arriva in qualche modo Cardi a tenere questo pallone in campo. Secondo il direttore di gara non è così, sarà rimessa e possesso rossoblu. Mastromanino dà una mano anche in difesa e commette anche fallo ai danni di Mbop, da posizione molto invitante per il Castiadas, che può mettere un pallone in mezzo o addirittura cercare i pali di Grosso. Vediamo cosa decide Falciani, che si è posizionato sulla sfera. Arriva anche Mura, può essere un'occasione importante per il Castiadas. Purtroppo non siamo capaci di darvi l'entità del tempo, del minutaggio. In 2 sulla sfera. Falciani col destro, va il numero 5 con la barriera, deviazione, sarà calcio d'angolo, il primo della partita, il primo a favore degli ospiti. Palla sul secondo palo, liberissimo, il colpo di testa di Falciani, palla che finisce fuori, sarà rimessa dal fondo. Che occasione però.
Ha battuto subito Grosso da Cabiddu che cerca Darboe in profondità, la deviazione. Darboe preferisce raccogliere il calcio d'angolo, il secondo, ed è 1-1. Dalla bandierina ovviamente il solito Corda, maglia numero 8, movimenti in area di rigore, palla sul secondo palo a cercare la testa di Meloni che la rimette a fare sponda, e poi alla fine lui in pressione su il tentativo di liberare da parte di Tamburini. Altra rimessa dal fondo per Toro. Toro la gioca in avanti a testa di Darboe che anche in situazione difensiva è presente. Arriva Cabiddu a battere ancora la rimessa sempre sul lato sinistro. L'ultimo tocco di Darboe l'abbiamo visto anche noi, lo stesso per il Castiadas che va direttamente da Bop, viene chiuso da due avversari, poi Nenna la gioca su Mastromarino che riesce a girarsi benissimo in mezzo a due avversari e poi subisce anche fallo. Ottima esperienza per il numero 11 del Calciopirri, che si va a guadagnare un fallo molto importante. Più o meno dai 20 metri. Sul pallone c'è Corda. C'è anche lo stesso Mastromarino col sinistro. Potrebbe essere più infatti una posizione per un mancino. È uno schema, o forse addirittura un tiro in porta. Va Mastromarino, barriera. Darboe raccoglie, arriva in sovrapposizione Cabiddu. La gioca sul 3 Darboe, 1 contro 1, va sul destro, la mette in mezzo, il colpo di testa da allontanare da Meloni. Palmas, Nenna anzi, libera Ruggeri, poi Mbop, stop di testa, non c'è fallo secondo l'arbitro, allontana Chessa. Sizia, Mastromarino recupera questo pallone, ce l'ha sul sinistro, poi col destro va a cercare Darboe, l'anticipo di Toro che raccoglie la sfera e la gioca subito verso Mura. Affretta il Castiadas di dover giocare questo pallone, palla verso Cabras, lui che ha giocato anche a calcio a 5, precisamente nell'Elmas, ex Sadali. Mura con le mani. Mura va in avanti a cercare Cabras, la chiusura di Pandori che però sbaglia il tocco verso il compagno, allora Mura si guadagna un calcio di punizione nella tre quarti del Calciopirri. Salgono i saltatori, troviamo tutta la difesa sul secondo palo, forse l'unico a rimanere dietro è Tamburini assieme ad Ambu. Il tocco di Sizia per Mura, 1-2, arriva da dietro Mastromarino e guadagna ancora il fallo.
Lai la gioca subito in avanti. E qui ci sembra molto strano perché è stato un retropassaggio. Non si è ben capito, non ci sono state neanche le proteste da parte della panchina rossoblu. Si continua. Palmas. Bopp recupera questo pallone, può andare verso la porta. Bopp viene chiuso benissimo sul pallone da Nenna. E poi Corda recupera. Darbo deve andare all'1 contro 1. Recupera anche in difesa il Castiadas. La palla viene giocata verso lui che è in posizione irregolare, si è visto benissimo anche dalla nostra posizione. Postazione, chiedo scusa. Chessa col sinistro, lungo, sventagliare verso Mura, di testa Bopp. Viene ancora una volta chiuso, non si è visto niente in Bopp in questo inizio di primo tempo. C'è però fallo. Mura sul secondo palo, anzi direttamente dalle parti di Grosso, che poi va a lungo da Mastromarino. È una buona palla, forse un po' troppo lunga quella di Grosso, sarà rimessa a fondo per Toro. Guardate il vento che effetto ha fatto. Corda di testa. Calcio di punizione. Possesso ospite. Palla lunga di Falciani. Cercare il movimento di un compagno. Sempre Mastromarino e sempre fallo. Monumentale. Numero 11 in questo momento. La rigioca Meloni, Corda, Lai, Kabiddu. Il tocco ancora verso il numero 5 del Caciopiri che con lo scavetto torna dal numero 3. Difficoltà, questo pallone è rischiosissimo. Corda lo gestisce dalle parti di Grosso. C'è la pressione adesso del Castiadas con Cabras. Riesce ad uscire bene il Pirri. Palla verso Darbo che è in posizione irregolare. Sì, giustissimo. Fuori gioco. Palla lunga di Falciani che si arrabbia col proprio compagno. Grosso raccoglie con calma, con la pressione di Bopp, e la gioca su Meloni. Lui, Mastromarino, si gira ancora in mezzo a due avversari e poi col sinistro allarga per Darbo, posizione irregolare ancora. E forse qui abbiamo qualche dubbio. Falciani, solito movimento da parte di Bopp ed è fallo del numero 9 che non è ancora entrato in partita. Al momento assente Bopp. Lai, Pandori, col sinistro, Cabito di prima intenzione, gioca tutto di prima il Pirri che perde palla con Mura che la recupera. Cabras sulla destra. Stop, 1 contro 1, la mette col sinistro, secondo palo, c'è la copertura però di Palmas, poi Nenna con fallo, calcio di punizione. Recupera secondi e soprattutto respira il Caciopiri da dietro. Nenna la gioca su Cabiddu
contromovimento e poi si accentra scaricando all'indietro. Meloni sbaglia il tocco verso il 7, recupera adesso formazione ospite ancora una volta con Ruggeri che allarga da Sizia, perde pallone, arriva Tamburini che torna ancora una volta sulla sinistra, la palla che viene messa in mezzo e viene allontanata e rimessa laterale. Sizia con le mani. Palla lunga a cercare Falciani, la mette fuori Nenna direttamente sulla panchina del Castiadas. Ancora Sizia, palla ancora una volta messa in mezzo, Bop spara alla porta, serve direttamente Corda, non c'è nessuno davanti, adesso c'è il movimento di Darboe ed è ancora fallo e si rialza un'altra volta Mastro Marino che, come dicevo in precedenza, sta comandando in mezzo al campo. Meloni si riparte col fischio dell'arbitro, pare che per il movimento Casa del Vento. Lai diciamo che oggi anche con vento a favore non è il massimo. Bop anticipato da Meloni, a centrocampo Ambo raccoglie, gli ruba palla Mastro Marino e poi allarga verso Darboe che c'è a campo, Darboe al limite, Darboe col sinistro, Toro, e qui Darboe poteva fare qualcosa in più. Di testa Palmas, col petto Nenna centralmente da Corda, Mastro Marino si gira con l'esterno, va centralmente a cercare il movimento di lui, non c'è fallo secondo l'arbitro. Mastro Marino recupera un altro pallone, allarga verso Nenna che la mette in mezzo, primo palo, Falciani allontana, diventa un buon pallone per Pandori all'interno dell'area di rigore, si ferma il gioco per un colpo ricevuto in testa a Pandori, ovviamente per accettarsi le condizioni, visto che per i colpi alla testa il gioco si deve fermare per forza. Nessun tipo di problema per il numero 4 del Calciopiri. Allora si riparte con il possesso che sarà ospite Toro, ancora una volta l'effetto del vento, Cabras prova ad andare da Mbop, non ci riesce, rimessa per il Pirri. Darboe di testa, vuole allungare verso Mastro Marino, in aria, Mastro Marino ha fatto tutto bene in questo primo tempo, ma gli è mancata la conclusione. Sì, va a cercare Cabras, lungolinea, ancora una volta Mbop, ecco lo stop di tacco di Mbop, 1 contro 1, non riesce a girarsi con la chiusura di Meloni in fallo laterale. C'è una bufera in via Crespellani. E questo condiziona soprattutto il match. Si zia ancora a lungo. Prova Falciani ad allungare questa sfera. Mastro Marino
Vediamo se anche questa volta no, non riesce a guadagnarsi il calcio di punizione, pensi a giocarla davanti dove c'è lui che però non riesce ad arpionare la sfera, quindi sarà rimessa ancora una volta per Sizia con le mani. Bisogna battere più indietro però. Bop, ancora una volta contro Palma, spassa questa volta un Bop sulla sinistra, il pallone che non passa, si lamenta forse di qualche contatto. Cardia. Ancora una volta il numero 3 del Castiadas con la rimessa. Sempre lunga e sempre nel solito punto. Cardia e poi arriva la conclusione di Chessa. Murata. Bene dalla difesa del Pirri. Adesso Toro. La stop di petto. Toro. Che rischio. È riuscita a liberarsi però. Ambu non riesce a giocarla. Allora Nenna. C'è Darbo liberissimo. Nenna non l'ha visto. Preferisce andare con calma. Con Palmas. Siamo alla mezz'ora più o meno. Ed è 1-0 ancora il risultato con il gol di Darbo nei primi minuti. Nenna la rimette. Darbo anticipato. C'era forse fuori gioco. C'è però invece il fallo fischiato dall'arbitro. Nenna è rimasto a terra. Ha ricevuto un colpo, sì, proprio in quel punto. Si rialza senza alcun tipo di problema. Toro. Mano evidente, non fischiata dall'arbitro. Cabras di testa, riesce ad allungare. Mura, area di rigore per il 10. Chiuso bene dall'Ai che chiede anche l'ultimo tocco. E l'arbitro vede ciò che ha detto il 5. Sarà rimessa dal fondo per Grosso. Bravo però l'Ai. Una palla che passa, lui col sinistro. Viene però chiuso da Falciani. E sarà rimesso. Corda. Cardia. Chessa in avanti, capito. Poi Darbo che viene chiuso da Ruggeri che commette fallo sul numero 9 del Calciopirri, il bomber rosso-blu. Là in movimento da parte di Darbo che col vento ha un ottimo stop e poi c'è fallo commesso da lui. Decide così l'arbitro. Toro va a lungo, ancora una volta il vento incide su questo rilancio. Mura riesce a tenerla in campo, un bop viene chiuso da Capito che con la punta riesce a servire Darbo. Mastro Marino, altra rimessa, sempre in zona offensiva per il Pirri che va a battere col numero 3, Capito.
Palla lunga a cercare Mastromarino, la mette in mezzo col sinistro, arriva Toro a raccogliere con facilità e poi la gioca subito sulla sinistra dove c'è Sizia col sinistro, va in avanti a cercare il movimento di Mbop che riesce a superare in qualche modo Meloni. Mbop in area di rigore, cade, si rialza e arriva sulla sfera, ma prima di lui Palmas e alla fine rimane in avanti il Castiadas con Sizia a battere la rimessa laterale. Colpo di testa di corda, Cardia centrale, Paragrosso. Litiga col pallone Cabiddu. E poi Mbop. Ambu, ancora da Mbop. Pandori allontana, Falciani stessa cosa, lui ancora Pandori verso Darbo, stop, Mastromarino, poi calcio di punizione e giallo per Falciani. Si rialza Buba Darbo. Ancora Darbo, viene ancora attaccato Mastromarino, Cabiddu in sovrapposizione, numero di corda che va da Mastromarino col tocco sotto, grande giocata nel numero 8, qualità. Guarda che però finisce sul fondo e allora Toro che va a battere. Mbop deve lottare per guadagnarsi questo pallone. Mbop da solo recupera ancora questo pallone, no, perché arriva Cabiddu. Mastromarino 1-2 e sarà rimessa per il rossoblu. Fa passare questo pallone Darbo che vuole approfittare del vento in questi casi. Lai lungo, Nenna, stop, ci è riuscito e poi alla fine Cardia deve liberarsi da questa pressione. Nenna va da lui, l'imbucata Darbo troppo lunga, ci arriva? No, perché Toro copre bene in questi casi, ma il Calciopirri ha un pizzico in più di qualità in questo primo tempo. Palla lunga, cercare il movimento di Cabras che contro Meloni, Cabras di testa, Meloni copre in calcio d'angolo, il secondo per il Castiadas. Deve ancora battere uno schema forse. Arriva anche Ambu al limite dell'area. Sinistro in mezzo.
testa da allontanare proprio quella di Darboe. C'è però un'irregolarità secondo il direttore di gara, quindi sarà calcio di punizione a favore del Calciopirri. Dal basso proverà a gestire il possesso con Grosso. Che la gioca vicino, da Lai. Corda. Pandori, sinistro da Mastromarino che viene anticipato da Falciani. Cabras. Stop e poi Cardia. Sinistra da allargare. Sizia 1 contro 1 su Palmas. Riesce a passare in un primo momento e poi da dietro Darboe recupera su Ambu. Bella trama del Calciopirri con Kabiddu. Kabiddu va da Mastromarino. Questa volta non riesce a guadagnarsi il fallo Mastromarino, si rialza. Calcio d'angolo. Sempre Corda a battere dalla bandierina. Qualche contatto in area di rigore. Arriva l'arbitro a sistemare. Corda, secondo palo Toro, la toccata no, rimessa dal fondo. Corda non riesce a servire Kabiddu, allora Mura chiuso, non passa, si guadagna però la rimessa laterale. Bop, si gira un Bop, non passa però sull'Ai. E allora Ambu addirittura a battere una rimessa. Da capire cosa è cambiato. Sizia con le mani va a lungo a cercare in Bop, testa anticipata, poi Falciani da Corda che mette fuori ancora una volta. Ancora Sizia con le mani. Sempre il vento a disturbare, Grosso la chiama, la fa sua, la mette fuori col pugno, poi Corda a completare il disimpegno, a farlo diventare anche una posizione offensiva con Mastromarino che entra in area. Mastromarino e
Simulazione! Simulazione! Abbiamo qualche dubbio evidentemente. Mastromarino è stato atterrato, ovviamente in modo molto serio. Però la decisione dell'arbitro è stata questa. È sempre 1-0 il risultato. Si riparte, Toro. E dunque giallo per Mastromarino. Testa di Darboe. Bop. Da solo. Non crea niente. Corda. Nenna. Sinistro in avanti, Mastromarino col petto, Darboe verso lui, chiuso, ed è giallo per Tamburini. Attenzione perché si è fatto male Toro, forse sente un problema all'inguine. E ne approfittano allora i giocatori del Castiadas, guardate, per un tie break, ma soprattutto per rivedere qualcosa con l'allenatore che si arrabbia tantissimo. Bella scena abbiamo visto. Per chiudere questo primo tempo Toro si è fatto male, sperando non sia nulla di grave. Vuole rimanere in campo Toro, pur stringendo i denti, rimane e si riparte. Nenna, basso, primo palo, deviazione, Toro. Bop. Cabras si accentra, non c'è spazio, Sizia, sinistro, la parata di Grosso e poi Cabiddu a completare il disimpegno. Rimane però davanti il Castiadas, ancora Sizia con le mani che ha scambiato la posizione con Mura, è passata a sinistra il numero 10, viceversa il numero 3. Palla sul primo palo, la testa, vuoto di Falciani, poi chiamano un fallo di mano i giocatori del Castiadas, secondo l'arbitro. Ovviamente difficilissimo vedere da quelle posizioni, sarà comunque rimessa ospite. Sì, le batte ovunque, Sizia ormai è diventato battitore di rimesse laterali sia a destra che a sinistra. Poi Cabras, sinistro, Murato, Mastromarino con un contromovimento è riuscito a passare, RS4 contro 2, movimento di Lai, Toro ad allontanare, poi di testa a Nenna, da corda,
Vediamo se ci arriva il numero 8. No, l'anticipo di Mura che va a chiudere col corpo e riesce anche a liberare. Ruggeri, chiuso con fallo da Darboe, vuole battere veloce. Darboe, Mastro Marino, l'imbucata per lui, Toro, Nenna col pallonetto, che rischio, che gran parata di Toro però, che ha salvato in qualche modo il Castiadas. È ancora in partita, ovviamente 1-0 il risultato. Mbop, Ruggeri, ancora da Mbop, Falciani, poi Sizia andrà a battere. Dentro l'area di rigore, Mbop, non c'è niente. Anche qui abbiamo qualche dubbio. Darboe, anticipato. Insomma, non è facile ovviamente gestire. Un ottimo commento. Non è facile gestire per l'arbitro queste situazioni. Occhio a Mastro Marino sulla sinistra, palla messa in mezzo, troppo lunga, rimessa dal fondo. Meloni, fischietto in bocca, finisce il primo tempo di Calcio Piri Castiadas 1-0 per i padroni di casa con il gol di Buba Darboe. Ci prendiamo una pausa e poi torneremo nel racconto del secondo tempo. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti.
Sassari c'è una struttura ricettiva da tempo punto di riferimento per la tua trasferta sportiva. Con le sue 85 camere, dislocate sui 4 piani, ristorante e 2 suite, l'Hotel Pegasus garantisce a giocatori e staff tecnico il miglior comfort per la trasferta sportiva in Sardegna. A 20 minuti dall'aeroporto di Alghero, a 5 dal centro cittadino, il Pegasus è in posizione strategica anche per chi volesse cogliere l'opportunità di visitare la seconda città dell'isola. Il team sportivo, accolto da staff altamente qualificato, potrà fruire del servizio transfer da e per l'aeroporto, preparando al meglio il confronto nei confortevoli ambienti appena ristrutturati e attrezzati per la riunione tecnica pre-gara. Hotel Pegasus, solo il meglio per il tuo soggiorno. Anch'io leggo City and City. Io investo sulla rivista City and City. It's City and City. And I know that too. Siamo tornati nel racconto del secondo tempo tra Calciopiri e Castiadas, il risultato è 1-0. Buba Darboe ha segnato nei primi minuti della prima frazione. Inizia il secondo tempo. Nenna subito in avanti, cercare movimento da parte di Darboe, arriva Toro che si è fatto male in un primo momento, negli ultimi minuti di recupero, ha recuperato e va al rilancio. Questa volta il Castiadas ha il vento a favore, vediamo se lo sfrutta. Cade subito Cardia. Nenna, ancora col sinistro nelle parti di Palma, bella la chiusura da parte di Sizia. E poi Mura, ancora Palmas, all'indietro Meloni. Nessun fallo secondo l'arbitro. Darboe, Corda, Nenna sulla destra e Mancino, infatti va sul sinistro, la mette in mezzo. Darboe anticipato da Falciani. Meloni anticipa Mbop, lui col petto a fare da sponda su Mastromarino e alla fine arriva ancora Meloni da dietro. Mastromarino la gioca vicino e poi Toro con un rischio la mette fuori, fa la laterale.
Abbiamo avuto un problema di audio. Attenzione, Darboe! Darboe! Toro! Darboe! La appoggia in rete, però c'è un piccolo problema che non sappiamo nemmeno noi. Ha toccato con la mano. Ok. Toccato con la mano. Buba Darboe. Quindi fallo. Palmas con la testa, vada Mastromarino sulla destra, 1 contro 1, Mastromarino centralmente, 1-2 con lui, chiama palla, Darboe, l'imbucata in area, si deve girare, Darboe, troppo tempo ci ha messo, allora Palmas calcia col sinistro centrale, Paratoro, anche qui ingenuità di Darboe. Palla lunga verso un bop. E poi scontro con Lai, anzi con Kabiddu. Pandori va da Darboe contro Chessa, Darboe sul fondo riesce ad entrare in area, Chessa lo chiude e libera male però Pandori, palla in mezzo a lui, palo! Palo di Omar Loi, che occasione. Primi cambi. Dai Matti! Fuori Cabras. Dai Matti, dai Matti! Quindi fuori Cabras e dentro Felleca. Eccolo subito, la palla per Felleca, chiuso da Palmas. E poi Mastromarino. Lui corda in avanti a cercare ancora Darboe, palla che però finisce fuori. E allora Sizia. Con le mani fa a lungo da Mbop, anticipata ancora una volta bene da Lai, sempre Sizia, stavolta da Cardia con fallo secondo il direttore di gara, calcio di punizione. Palla lunga verso Mastromarino, c'è fallo, doppio giallo per Falciani che era già ammonito, rosso sotto la doccia. Falciani ha rischiato tantissimo già nel primo tempo e adesso è arrivato il secondo giallo. In 10 uomini il Castiadas e soprattutto senza un difensore, quindi vediamo se cambierà qualcosa dalla panchina l'allenatore, perché c'è da recuperare uno svantaggio di un gol. Si tratta di un difensore centrale, Falciani.
Nenna col sinistro direttamente dalle parti di Toro che raccoglie e deve giocarla il più veloce possibile. Bop. Grosso. Meloni corda. Con eleganza riesce ad uscire da questa situazione. Darbo col tacco. Adesso il Piri gioca bene. Calcio di punizione. Respira adesso il calcio Piri da dietro. Palla lunga a cercare il movimento di Loi, il retropassaggio verso Toro. Uscito Tamburini, è entrato Mura con la 18. Eccolo proprio Mura. Non c'è fallo secondo l'arbitro. Coprato Meloni. Ora sì, calcio di punizione per il calcio Piri. Quindi sono entrati Mura e Felleca per il Castiadas, dall'altra parte il calcio Pirri. State sempre piangendo! Non è effettuato ancora un cambio. Dunque sarà calcio di punizione. C'è un giallo che vola nella panchina del Castiadas. Collaboratore dello staff di Christian Dessì. Giallo, dunque, in panchina per gli ospiti. Palla lunga di Lai, la testa di Chessa, raccoglie Nenna che è un mancino, va all'1-2 con Mastromarino e poi alla fine Mbop, fallo del numero 9 del Castiadas, calcio di punizione per il calcio Piri, con Paolo Busanca che rimane sulla panchina. Dall'altra parte seduto l'allenatore del Castiadas, rammaricato ovviamente sia dal risultato sia dall'espulsione di Falciani arrivata pochi minuti fa, e dunque 11 contro 10. Può sfruttarlo la formazione di Paolo Busanca, che adesso va con Mastromarino e può ripartire il Castiadas con Cardia. Non riesce ad arrivare sulla sfera, c'è però fallo, calcio di punizione, anzi rimessa, la batte Ambu, lungo, cercare Mbop che non riesce a far da sponda, sarà rimessa dal fondo. Perde palla corda, Cardia va da Mbop, palla troppo lunga, altra rimessa.
Mastromarino, quella che finisce fuori di questa già battuta del Castiadas, e fallo in attacco di Mbop. Altro cambio, esce Ruggeri ed entra Sanna. Vai Marco! Loi di testa, provato ad allungare verso Mastromarino, recupera il Castiadas. Mura non passa in mezzo a tre avversari. Era la palla centrale, Mastromarino che viene anticipato da Sizia, da solo Sizia, fallo di Loi, calcio di punizione e giallo. Calcio di punizione alla battuta Chessa e Mura. Vediamo un po' chi andrà a calciare. Va Mura, barriera piena, chiede un fallo di mano che non c'è stato secondo l'arbitro. Poi Sizia da lontanissimo, calcio d'angolo, tentativo da lontano di Sizia che mette in pericolo Grosso. Calcio d'angolo, primo palo, la palla passa ed è rete, ha segnato proprio con la numero 7, Cardia, 1-1. E vuole addirittura vincerla il Castiadas in 11 contro 10. Il gol di Cardia. C'è cambio, esce Mastromarino che ha giocato una partita fondamentale. Ed entra l'ex Caddeo. No, si riparte. Loi, Palmas subisce il fallo, poi la palla in avanti, Chessa la mette fuori. Rimessa laterale, Sizia.
La gioca in avanti, vuole vincere la Castiadas. Bop, stop di petto destro. Murato. Ancora un Bop, seconda possibilità. Fallo laterale. Con le mani ancora Sizia. La gioca nel dischetto dell'area di rigore. E allora la ripartenza del Calciopirri con Caddeo. Sulla destra c'è Cabiddu. Sinistro di Cabiddu. Centrale. Riparte Cardia, l'autore del gol del pareggio. Sventaglia nelle parti di Felleca. Fallo di mano. Nenna. Lai. Cabiddu, Nenna. Pandori. Avanza, poi lo scavetto verso Corda. Felleca in chiusura. Col sinistro ad allontanare dalle parti di Sanna contro Meloni, fallo è del 16. Calcio di punizione per il Calciopirri. Volevano un pezzo di ricordo. Grosso. Nenna. Pandori. Tantissimo vento a disturbare. Palla che viene giocata in avanti. Darbo ancora da Caddeo sulla sinistra. Fallaccio. Giallo ancora. Questa volta non riusciamo a capire ai danni di chi? Di Mura. E dunque calci di punizione nella tre quarti del Castiadas. Ci sono Nenna e Corda sulla sfera. Nenna col destro, anzi col sinistro, chiedo scusa. Bassissimo e soprattutto Murato. Occhio alla ripartenza, adesso un Bop da solo. Sanna, dall'altra parte ci sono tre giocatori. Sanna al limite, palla e mezzo. Anticipato un Bop. Che occasione per il Castiadas. Adesso le squadre si allungano. Fallo di Mura. Darbo contro Sizia. Darbo col fallo. Calcio di punizione. Come avete fatto voi più o meno per il resto della partita? Del resto. Vuole battere Toro. Lo fa a lungo. Dambop. C'è fallo. Corda batte velocemente sulla sinistra. Pandori. Ancora da Corda. Recupera il pallone a centrocampo.
Cardia da Felleca, sinistro in mezzo, Bop, sulle mani di Grosso, che occasione! Nenna, Darboe, 1-2 ancora, Nenna, incredibile partita in via Crespellani, attenzione Caddeo, Darboe anticipa, arriva su questa sfera, poi Omar Loi va sul sinistro, calcia, viene murato, Nenna non ha il tempo per andare alla conclusione e arriva Toro alla fine. Che partita sta diventando? Palla lunga verso Mbop, area di rigore, stop di Mbop, ultimo tocco e di Mbop, rimessa dal fondo. Palla lunga, attenzione a Mura, in area Mura, non c'è niente secondo l'arbitro, rimessa dal fondo. Meloni, lungo, Loi, la palla passa, Nenna con la punta da Caddeo, anzi da Cabiddu, poi lui, ecco il pallone per Caddeo, Toro in anticipo. Cardia ruba palla a Caddeo, palla dietro, Ambu, la gioca su un Bop, Sanna in area, Sanna, Grosso! Mancano 15 minuti più recupero alla fine del match, è 1-1 il risultato, a Darboe ha risposto Cardia. Nenna, Toro la gioca in avanti, Palmas anticipato da Felleca, Nenna, Felleca in anticipo, c'è però fallo, allora Corda vuole battere veloce, Darboe si gira, Darboe attaccato da Chessa, Darboe non trova lo spazio per la conclusione, per servire lui, sì, fuori gioco, e batte allora subito Chessa dall'altra parte, Mbop riesce a superare Meloni, no, la copre bene, rimessa dal fondo, cambio, esce Cardia, entra Crobe, Dai Luchi! Vai Lu!
quindi si alza Felleca e Crobe va a giocare dietro, terzino. Lungo grosso dalle parti di Darboe, anticipato da Chessa. Subito Crobe in uno scontro con lui e poi la lascia uscire. Lai Sizia! Mamma mia, ha fatto tremare la tribuna. Attenzione, Mura passa in mezzo a avversari, non con il quarto che è Lai. Caddeo anticipato da Ambu, poi Sizia la gioca su Sanna che si accentra. Sanna, l'ultimo tocco è il suo, rimessa laterale per il Pirri che vuole battere con Pandori. La gioca vicino Darboe. Nenna, l'imbucata per Caddeo, Caddeo verso Loi, Loi sul fondo, Loi la rimette in mezzo, Toro, è bravo Toro in anticipo. Meloni subito in avanti, Chessa stessa cosa, allunga Sizia, poi si è fatto male Pandori, Felleca ancora, perde il pallone, allora Nenna, sinistra centrale su Corda, poi Palmas, ancora da Corda in difficoltà con la punta, Lai, male col vento, non riceve e poi niente, anche in questi casi. Pandori dall'altra parte riparte velocissimo al calciopiri, si deve chiudere dietro il Castiadas. Darboe, posizione regolare, Darboe in area, Darboe con la punta, Buba Darboe, doppietta sotto la tribuna, 2-1. Doppietta di Buba Darboe, che fenomeno! Ormai non abbiamo più parole per descrivere questo tipo di calciatore. Buba Darboe, che l'anno scorso ha portato il Pirri appunto in questa categoria e adesso contro la seconda in classifica la decide al momento perché manca ancora qualche minuto. 2-1 il risultato. Si riparte. Adesso ci viviamo gli ultimi minuti caldi. Mura sbaglia e allora Pandori recupera. Chiama palla a lui. Pandori lo vede, adesso lui, area di rigore, non c'è spazio per calciare. Nenna, vediamo cosa decide, va sul fondo, è mancino, la mette in mezzo col destro, calcio d'angolo. Nenna palla in mezzo, Toro e poi Caddeo non riesce a calciare e alla fine fallo ai danni di
Crobe. Attenzione che qui può scattare qualcosa di troppo esagerato. Lui si rialza. E Toro che è già ammonito, poteva rischiare. Attenzione Felleca, dall'altra parte Felleca la mette in mezzo sinistro sul primo palo. Lai allontana, ma c'è possibilità per il Castiadas ancora in partita, non è mai finita in via Crespellani. Attenzione, palla in mezzo verso un bop anticipato ancora una volta, sarà calcio d'angolo e adesso porta a saltare praticamente tutta la squadra, il Castiadas. C'è prima un cambio, esce Ambu ed entra Zudas. Vai Zuzzo! Si va, primo palo, allontana in qualche modo il Pirri, angolo ancora. Calcio d'angolo battuto sul secondo palo, non c'è stato però un tentativo vincente, si è fatto male grosso. Adesso il recupero si allungherà sicuramente. Entra lo staff medico in campo. Tanto vento. Si rialza Grosso e la giocherà lunga. Ne hanno anticipato Mura per Bop, area di rigore per Bop, rigore, calcio di rigore. Calcio di rigore per il Castiadas e adesso è diventata una bella partita. Ed è proprio un Bop che si vuole rifare dopo non un'ottima prestazione nel primo tempo, è entrato invece bene nel secondo dagli 11 metri, il 9 capocannoniere della squadra del Castiadas con 11 gol in 14 partite. Bop contro Grosso. Rigore monumentale per il Castiadas. Fischia l'arbitro. Va Bop, Grosso, la parata di Grosso e Bop oggi non è per niente in partita. Ha parato Grosso e che parata, ma Bop ha calciato male, oggi assente.
palla in mezzo, sul primo palo, poi Chiesa, e alla fine ancora calcio d'angolo. Che partita stiamo vedendo? Ancora tiro dalla bandierina, sempre sullo stesso punto, finisce fuori. E poi si accende una mini rissa all'interno della piccola area di rigore di Grosso, che ha parato il rigore di Mbop. Grosso la gioca, Meloni, lungo, la rimessa è per Castiadas, Felleca la lascia a Crobe, Mbop anticipata, ancora una volta calcio d'angolo, ancora tiro dalla bandierina, altra possibilità per gli ospiti. Palla in mezzo, secondo palo, Grosso, traversa! Brivido! Brivido per Grosso, la traversa a colpire. È sempre Mura che è andato a battere i calci d'angolo. Grosso va lungo, da Nenna, corta, Tarbò, ritrova il campo il Pirri, Cabiddu, Caddeo, sfida tra i numeri 20, Caddeo si accentra, Tarbò, Cabiddu, sulla sinistra, Cabiddu si accentra, calcia, Tarbò, regolare no, aveva trovato la tripletta con fuorigioco. Toro va lungo, Mbop lascia passare, Meloni capisce tutto, Nenna a centrocampo, la gioca su lui, c'è fallo, calcio di punizione e giallo per Sizia. Nenna, Tarbò, si gira, poi la gioca su Pandori, e allora Cabiddu, ancora Pandori, Caddeo, la mette in mezzo a lui, la chiude, 3-1, calcio Pirri, Omar Loi. Sotto la tribuna il numero 10 del calcio Pirri che trova un gol fondamentale che chiude i conti dopo il rigore sbagliato di Mbop. Si riparte. Mbop. Corda, Tarbò. Lui. Bello il pallone centralmente per Tarbò. Movimento di Caddeo che ha servito l'assist per il 3-1. Nenna da Tarbò, tacco, gioco
solito di Darbo col dribbling. Palla dietro, Palmas, gioca bene adesso il Pirri. Lui, Corda, destro deviato, Toro. Meloni, indietro Sanna, poi Grosso, preferisce spedirla in rimessa. Sanna si gira, Mura, destro deviato, calcio d'angolo. Palla sul primo palo, messo fuori Kabiddu, Caddeo in avanti, ancora verso il numero 3, poi Toro, attaccato da Corda, riesce a liberarsi dalla pressione, sinistro in mezzo, colpo di testa, Chessa, ginocchio, Sanna, si gira, destro, alto. Cambio. Esce Kabiddu. Ed entra con la maglia numero 14 Ambu. Mbop, Felleca, poi sbaglia qui Castiadas e allora subito Ambu. Darbo recupera, fuori gioco. Corda, anticipato poi Felleca, area di rigore e Palmas a chiudere. Darbo, Mura, recupera Felleca, la messa in mezzo da Crobe, poiché è anticipato col piede a martello, forse poteva stare anche il fallo. Corda, Nenna, Omar Loi, esterna a cercare Caddeo. Loi la tiene in campo, Nenna, Corda, ma ancora da Loi, Caddeo, posizione regolarissima e qua c'è fuori gioco. Esce lui. Ed entra Tommaso Manconi, classe 2008. Giovanissimo, 15 anni per Manconi. Bop, stop.
Attenzione a Crobe, palla sulla sinistra, Mura. Fischia 3 volte l'arbitro, finisce. Pirri contro Castiadas, lo scontro diretto vinto dei rossoblù per 3-1 alle reti di Darboe, la doppietta e poi il gol di Lui. Dall'altra parte invece ha provato ad aprire la Cardia, ha sbagliato un rigore in bop e poi è arrivato il vantaggio della chiusura di questo match. Vi ringraziamo per averci seguito. Da Via Crespellani il saluto da parte di Daniele Floris e Matteo Massidda, grazie.